Gli insetti acquatici dalle lunghe zampe pattinano sull'acqua come sopra un vetro e pattinano a coppie, si separano e si inseguono e tornano ad accoppiarsi e passano tutta la loro vita ballando sull'acqua. Tu hai fatto di tutta la terra un ballo nuziale e tutte le cose sono sposi e spose. E solo tu sei lo sposo che tarda, e solo io sono la sposa sola senza sposo. I talami degli uccelli sono verdi e le coppie di cornacchie volano giocando. Le coppie di cornacchie nere che giocano e gridano Ha! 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 Ha!